Rieccoci quest'oggi con un nuovo video e come potete vedere appunto con i nostri Ginostin Tarot, questo mazzo così affascinante che ci riporta ai romanzi a mio avviso meravigliosi e unici di questa grande scrittrice. Dunque, che cosa chiederemo però quest'oggi ai nostri arcani? Cercheremo di capire come una persona che o vi piace o con la quale avete una storia, una vera e propria storia nascosta, persona che quindi è impegnata. Ora, per impegnata intendo fidanzata, piuttosto che sposata, piuttosto che convivente, comunque qualcuno che ha qualcun altro ufficialmente al suo fianco. Ecco, cerchiamo di capire appunto come ha trascorso questi giorni di Natale, festività natalizie, con la compagna ufficiale. Quindi cerchiamo di capire se questa persona fondamentalmente ha trascorso bene, diciamo, ecco, questi giorni, oppure se li ha trascorsi appunto con qualche difficoltà. Utilizzerò un metodo che io ho già usato più volte sul canale, il cosiddetto metodo a 3 pilastri, quindi 3 carte praticamente per variante ovviamente, quindi sarà un video a 2 varianti, per ovviamente cercare appunto di capire questa persona come sta in questo momento, come ha trascorso i giorni scorsi con la compagna ufficiale. Ovviamente guardando anche, quindi con uno sguardo furbetto anche ovviamente verso il futuro e la progettualità futura. Sarà, come ho detto poco fa, un video a doppia variante, quindi potrete ovviamente scegliere tra variante 1 e variante 2. Iniziamo dunque appunto dalla prima variante. E dunque facciamoci guidare dal principio di sincronicità. Perfetto, come potete vedere qui abbiamo appunto 3 carte che rappresentano ovviamente i 3 pilastri. Prima carta, quindi prima posizione, la posizione iniziale. Seconda carta, il nucleo centrale della lettura. Terza carta, la, diciamo, soluzione finale, situazione finale, quindi con uno sguardo anche verso il futuro. Iniziamo appunto dalla prima carta, bruttina, Quindi come appunto carta iniziale qui abbiamo il 5 di bastoni, una carta bruttina devo dire, perché ovviamente come ben sapete il 5 di bastoni è una carta che parla di litigi, di forti discussioni e di incomprensioni. Quindi questa persona ha trascorso questi giorni, diciamo, natalizi nel peggiore dei modi, credo, quindi litigando con la compagna ufficiale, quindi con la moglie, con la fidanzata. Qual è però il vero problema del 5 di bastoni? È che questa persona non ha litigato soltanto con lei, perché le carte di grado quinto rappresentano ovviamente anche il nucleo familiare o i nuclei familiari, cioè questa persona potrebbe essersi trovata, diciamo, a dover discutere, a battibeccare con anche la famiglia di lei o la famiglia di lui. Quindi è una carta bruttina che parla di
un conflitto turbolento, energico, sentito, dove diciamo che ecco, le persone interessate al fatto hanno perso un po' la bussola, hanno un po', diciamo, ecco, oltrepassato i limiti. Ecco perché vi dicevo che è una carta bruttina, d'accordo? Non è una carta che, diciamo, prevede dunque serenità, anzi, ripeto, è una carta di litigi che hanno coinvolto non solo lui e lei, la coppia, ma litigi anche allargati. Ora, tra queste persone, ovviamente, i litigi possono essere scoppiati per varie motivazioni, quindi, per esempio, denaro, lavoro, gelosia, incomprensioni varie. Cioè, le motivazioni sono ovviamente, ragazzi, molteplici, no? A seconda poi, ovviamente, delle varie problematiche familiari. In realtà, però, qui ci sono comunque, a prescindere dalle motivazioni, ci sono stati appunto grossi litigi. Ripeto, litigi importanti, dove un po', ecco, ciascuno ha detto la sua in maniera un po' troppo veemente, e dove non si è arrivati però comunque ad una conclusione, ad una collaborazione, ad un dato di fatto. Ciascuno è rimasto sulle proprie posizioni. Ho ragione io? No, ho ragione io. Quindi direi anche situazioni un po' imbarazzanti, perché comunque ecco, litigare ovviamente mentre si è a cena, per esempio, tutti assieme, deve essere una situazione particolarmente imbarazzante, comunque ecco, che comporta disagio. In realtà questo è quello che è avvenuto, d'accordo? Litigi che hanno interessato più persone, ripeto, non soltanto lui e lei. Quindi anche eventualmente a causa, magari, dell'intromissione dei familiari, dei genitori, fratelli, sorelle. D'accordo? Quindi un clima bruttissimo, Vediamo, ragazzi, invece in seconda posizione che cosa abbiamo, quindi il cuore centrale della situazione. Allora, qui abbiamo il matto. La carta del matto, in caso ovviamente questa persona sia già ovviamente padre, quindi già genitore, ecco, il matto rappresenta i figli. Quindi l'unico, diciamo, elemento di positività in questi giorni nella vita del soggetto della stesa sono i suoi figli. Può essere uno, possono essere 2, 3, a seconda ovviamente dei figli che ha questa persona. Cioè, diciamo, fondamentalmente l'unico spiraglio di positività in questo, diciamo, marasma turbolento di litigi. In caso questa persona non abbia figli, il matto rappresenta quel giusto, diciamo, distacco rispetto a situazioni pesanti, proprio per non sentirle, proprio per non lasciarsene toccare più di tanto. Cioè, questa persona preferisce proprio mentalmente allontanarsi da queste situazioni per non doverle subire. Cioè, la classica persona che finge spesso di non sentire, che in questi giorni fingerà di non sentire per evitare di continuare queste baruffe. Quindi, ad un certo punto di queste liti o comunque di queste situazioni, ripeto, turbolente, questa persona deciderà e ha deciso di estraniarsi completamente. Proprio, ripeto, per non sentire magari anche battutacce, cattiverie, rivolte ovviamente a lui, ma per evitare proprio di continuare a litigare. Quindi, diciamo, è un po' quel giusto atteggiamento di distacco e di indifferenza di chi è stanco di sentirsi magari rimproverare, di sentire battute magari a proprio carico, a propria colpa, d'accordo? Questa è proprio la classica persona che ad un certo punto dice: sai che c'è? Io non ti ascolto più.
Quindi si metterà, diciamo, dei tappi nelle orecchie e si allontanerà, come è tipico del matto, non fisicamente, però diciamo in qualche modo anche proprio mentalmente dalla situazione per evitare di incavolarsi troppo e chiaramente per evitare che la situazione degeneri, perché il matto vuole evitare i grossi scossoni, vuole evitare la torre. Di conseguenza farà finta di non sentire. Ad un certo punto si ritirerà, diciamo, scenderà dal ring. D'accordo? Questo atteggiamento ovviamente può averlo anche in caso abbia dei figli, Quindi vedere nei suoi figli l'unico momento di positività che obiettivamente figli che appunto possano spronare questa persona a non ascoltar più e quindi diciamo in qualche modo a tacitare la situazione, magari proprio per non rovinare ai propri figli il Natale, d'accordo? Vediamo ora ragazzi in terza posizione come situazione finale. Allora, il Papa. Sicuramente dunque questa persona, dopo questa sorta di presa di distanza rispetto a queste situazioni, diciamo così appunto incandescenti, ecco che questa persona deciderà di dare il buon esempio, magari proprio ai suoi figli, a suo figlio, a sua figlia, decidendo appunto di agire con ordine, con disciplina e rispettando, diciamo, anche semplicemente delle regole, buone regole del vivere. Il Papa parla di tradizione, parla di conformismo e anche di ipocrisia. Quindi non solo con il matto questa persona farà finta di non sentire, ma con il Papa anche farà finta di non vedere. Quindi questa persona eviterà accuratamente, come tipico del Papa, di in qualche modo proseguire in una situazione, ripeto così, incandescente. Se ne chiamerà fuori. E lo farà in virtù sia di una sua volontà, appunto nel non evidentemente rovinare una festa natalizia così importante, magari, ripeto, proprio per i suoi figli, ma anche, diciamo, ricordando gli insegnamenti che una figura maschile gli ha trasmesso. Può essere un padre, può essere un nonno, può essere uno zio. Cioè, per quest'uomo, una figura maschile, adulta, anziana del passato è stata ed è fondamentale, al punto da condizionare i suoi comportamenti, al punto da portare questa persona a voler in questo momento rinunciare alla guerra. Il Papa non parla di amore, non parla di affetto, non parla di un uomo eroticamente attratto dalla compagna, qui non stiamo parlando di tutto questo, anzi, parliamo di profondi litigi, quindi anche di profonde differenze caratteriali, ma parliamo di una persona che segue dei dettami, consigli, insegnamenti, di una figura maschile che per lui è stata molto importante, o magari è ancora molto importante, e che quindi porta questa persona a rinunciare momentaneamente, durante queste festività, alla lotta. Quindi farà finta di non vedere e farà finta di non sentire. Cioè non vorrà proseguire in queste baruffe familiari, se ne chiamerà fuori per dare il buon esempio, ripeto, magari ai suoi figli, e perché lui ha ricevuto evidentemente dal suo punto di vista il buon esempio. L'ipocrisia non è sicuramente mai un buon esempio, però diciamo che vorrà evitare momenti di scontro o che comunque questi scontri vadano avanti ancora per troppo tempo.
Quindi preferirà tacere. Però ripeto, non è una situazione gioiosa, quindi questa persona non è stata bene senza di voi, o comunque non è stata bene con la propria famiglia, non ha trascorso, diciamo, un Natale meraviglioso, impeccabile, tra i festeggiamenti, la gioia e la felicità. Abbiamo tutte carte pesanti, la prima soprattutto, quindi litigi, parole grosse, atteggiamenti anche aggressivi, perché 5 di bastoni è una carta un po' pesante, quindi anche, diciamo, situazioni, ripeto, proprio al limite, tacitate da una sua volontà di non procedere nel litigio, dedicandosi ai suoi figli in caso ne abbia, o comunque a fare il classico buon viso a cattivo gioco, per evitare in questo momento che la situazione degeneri, come tipico del Papa. Cioè vuole rispettare la tradizione, questa festa che evidentemente per lui ha un valore tradizionale, no? Magari vuole semplicemente evitare di discutere davanti ai suoi stessi genitori, davanti al padre, per esempio, o davanti ai suoi stessi figli, mantenendo l'immagine di un padre equilibrato, che porta armonia, che seda i conflitti e non li accende. D'accordo? Quindi comunque, ripeto, un atteggiamento onorevole, in caso sia ovviamente riferito ai suoi stessi figli. Quindi una sorta di conformismo. Questa persona eviterà litigi grossi per conformarsi alla tradizione. D'accordo? Quindi per trascorrere un Natale facendo meno danni possibili, anche se abbiamo visto la situazione parte in maniera molto negativa, con un 5 di bastoni. Quindi i litigi ci sono e ci sono stati, litigi anche importanti, sedati probabilmente proprio da lui stesso, per evitare che la situazione degenerasse. D'accordo? Ovviamente ragazzi, poi sapete che io tendo a rifare le stese, quindi situazioni di questo genere le andremo ancora a vedere e a rivedere molte volte, di conseguenza andremo ancora a tener d'occhio la situazione. Per ora certamente questa persona non ha trascorso un bel Natale, questo ovviamente sicuramente. D'accordo? Dunque, questa stesa termina qui, come sempre mi raccomando, da parte vostra forza, coraggio, determinazione, mettetevi come priorità e come sempre a presto. E passiamo ora appunto alla seconda variante e dunque facciamoci guidare anche per la seconda variante dal principio di sincronicità. Dunque, come appunto potete vedere, qui abbiamo i 3 pilastri, quindi appunto 3 carte. Prima posizione, la situazione iniziale, quindi da cui tutto parte. Posizione centrale, il nucleo della situazione, l'elemento portante, più importante ovviamente. Terza ed ultima carta, la situazione finale, quindi per quanto concerne il Natale dell'uomo che vi piace o con il quale avete una storia. Iniziamo dunque dalla prima posizione, la situazione iniziale, e qui abbiamo il cavaliere di denari. Allora, se dovessi, diciamo, descrivere quest'uomo in questo momento, lo definirei in trappola. Perché? Perché il cavaliere di denari rappresenta chi rimane volutamente intrappolato in una situazione statica, in una situazione stagnante, in una situazione che non ama particolarmente, e lo fa per ambizione, lo fa per benessere, lo fa per denaro. Questa è una persona che, come vogliono ovviamente i denari, non si muove, e probabilmente non è ancora scappata questa persona
dalla persona che ha al suo fianco, dalla moglie o dal marito o comunque dal compagno o dalla compagna, perché evidentemente questa persona non vuole farlo, poiché ci sono degli interessi di tipo materiale, denari, che per lui hanno, o per lei hanno, una validità estrema. Quindi questa persona, in maniera proprio, diciamo, pratica, evidente, rimane volutamente, per scelta, nell'ambiente familiare in cui appunto si trova in questi giorni, e vi rimane anche fingendo serenità, tranquillità, proprio perché non vuole e mai vorrebbe dover rinunciare anche soltanto ad una piccola parte del suo benessere. Un benessere che ovviamente, ragazzi, parte sicuramente da un aspetto materiale importante. Ora, questa è una persona molto attaccata al denaro. Potrebbe anche essere una persona danarosa, non importa. Fatto sta che è molto attaccata al denaro, nonostante tutto. Nonostante magari ne abbia di soldi, è una persona che ama troppo il benessere. È una persona molto avida, magari anche un po' tirchia, che non ama rinunciare nemmeno al classico euro. Quindi questa persona è intrappolata in una situazione non particolarmente appagante, da un punto di vista soprattutto emotivo, perché i denari non c'entrano nulla con le coppe, ma perché è una persona che, vuoi per abitudinarietà, vuoi per amore spassionato nei confronti del denaro, vuoi per ovviamente una comfort zone che per lui è fondamentale, per lei è fondamentale, ecco che appunto questa persona in questo momento non ha nessuna intenzione di rinunciare appunto a tutto questo, quindi a tutto quello che ha, alla stabilità, all'equilibrio, ma non di certo per amore, non è un cavaliere di coppe, non di certo per desiderio, non è un cavaliere di bastoni, è una persona che rimane lì dov'è e, ripeto, sta facendo buon viso a cattivo gioco pur di non creare problematiche agli altri e quindi di rimando soprattutto ovviamente a se stesso e a se stessa. D'accordo? Quindi questa è una persona che in questo momento non se la sente di rinunciare a tutto quello che ha. D'accordo? È chiaro che, ripeto, questo è un cavaliere, quindi se avesse la classica bacchetta magica scapperebbe a gambe levate. Perché, ripeto, non parliamo di amore, non parliamo di erotismo, non parliamo di gioia e di felicità. Parliamo di chi è intrappolato in una gabbia dorata. Dorata, d'accordo, ma pur sempre una gabbia. Quindi questa è una persona che, a mio avviso, si fa del male con le sue stesse mani. Cioè sta rinunciando alla felicità, è una persona intrappolata in una situazione che non vorrebbe, ma che per lui è fondamentale invece portare in questo momento, portare avanti. Proprio perché, ripeto, è una persona abitudinaria che ama troppo il benessere, quindi anche di rimando il denaro, e la sua comfort zone. È una persona che teme i grandi cambiamenti. Questa è una persona che ha paura dei grandi cambiamenti. Se avesse la bacchetta magica scapperebbe, certo, ma non ce l'ha. E lui lo sa molto bene. Quindi preferisce castrare i suoi desideri piuttosto che viverli. Vediamo ora in seconda posizione invece il cuore della situazione. Allora, qui abbiamo, ecco appunto, la carta della morte. Allora, questa persona però sicuramente dentro ha un fuoco che arde, il fuoco del, diciamo, cambiar vita, di una nuova passione, cambiar vita che seppur gli fa paura, abbiamo visto con il Cavaliere di Denari, però è un fuoco che arde dentro, c'è un pensiero che comunque lo attanaglia e non lo abbandona. Questa persona, pur avendo terribilmente paura, ripeto, del cambiamento, sa che prima o poi dovrà andare incontro ad un nuovo enorme cambiamento, alla rimozione di tutto ciò che è statico e stantio,
al dover dimenticare, lasciare andare e tagliare definitivamente rami secchi. Questa persona sa che questa situazione familiare non fa per lui. Sa che ogni suo tentativo di mantenere stabile uno status quo, il suo status quo, ormai non funziona più, perché non lo appaga, perché lo fa vivere in una situazione di stagnazione che non gli dà più nulla, né da un punto di vista fisico né da un punto di vista emotivo. Quindi sa che comunque prima o poi lui dovrà distruggere questa gabbia. Ripeto, gabbia dorata, ma che sta diventando ormai troppo stretta. Questa persona è molto consapevole del fatto che prima o poi qui un cambiamento ci sarà e sarà obbligatorio, irrevocabile, nonostante ad oggi ci sia il Cavaliere di Denari. Quindi comunque non voglia creare in questo momento grossi tsunami, ma sa che prima o poi ci sarà, che prima o poi dovrà lasciare andare, che prima o poi questa situazione dovrà essere interrotta per dar vita a nuove condizioni appunto di vita. Quindi questa persona sa che obiettivamente prima o poi la sua famiglia, il rapporto con l'altra donna dovrà subire un taglio netto, perché la morte è di questo che parla. È una carta molto bella che parla di un enorme cambiamento, non veloce e soprattutto non privo di dolore. Ecco perché ad oggi lui ne ha così paura, perché la morte è una carta bellissima che comporta una rinascita, ma che per lui comporterà anche dolore, perché come tutti i grandi cambiamenti richiede forza e coraggio. In questo momento lui non sente di averne. Evidentemente è un momento di fragilità, ma sa che prima o poi questa situazione dovrà finire. In caso voi siate l'altra donna, prestatemi il termine l'amante, è chiaro che lui pensa a voi come un nuovo inizio, come un ricominciare, dopo però aver chiuso questa situazione. Lui lo sa. Questa è una persona molto lucida, sa che dentro vorrebbe qualcos'altro, che avrebbe bisogno di qualcos'altro. Lo sa perfettamente. Vediamo ora in terza posizione la situazione finale. Allora, qui abbiamo il 10 di bastoni, è pesante per questa persona questa situazione. 10 di bastoni rappresenta il sovraccarico, rappresenta l'assumersi troppi impegni, anche troppe responsabilità e il volersi liberare da grossi pesi, quindi allontanarsi da situazioni che lui vive come soffocanti, le trappole di cui parlavamo prima, come opprimenti, cioè questa persona non vede veramente l'ora di allontanarsi da determinate situazioni, quindi non sta bene, questa persona in questi giorni sta soffrendo particolarmente, e parliamo di bastoni, quindi sente urgere dentro se stesso ovviamente dei nuovi desideri, quindi anche evidentemente di raggiungere voi, di vedere voi, d'accordo? Però al di là di questo, in questi giorni questa persona è molto insofferente, cioè non sta bene, d'accordo? Quindi anche qui, come nella variante precedente, abbiamo un'altra persona che queste festività le ha vissute veramente molto male, d'accordo? Con molta consapevolezza, ripeto, perché questa persona sa che prima o poi questa situazione dovrà finire, d'accordo? E ovviamente è consapevole con questo 10 di bastoni che sta sopportando troppo, perché, ripeto, è la carta del sovraccarico. Quindi in questo momento questa persona sa che sta facendo troppo, che ci sono dei pesi sulle sue spalle che evidentemente deve togliersi, che vuole togliersi, perché la situazione che sta vivendo non gli appartiene più. Cioè,
Anche in caso questa persona evidentemente abbia dei figli, per carità, pur con tutto l'amore che possa provare per i suoi figli, evidentemente il rapporto con l'altra donna gli pesa troppo. Per lui sta diventando veramente ad un punto di non ritorno. E quindi nemmeno il pensiero dei figli riesce in qualche modo a distogliere questa persona dall'attenzione verso il nuovo. Ripeto, questa persona vuole scappar via, sa che prima o poi la sua situazione andrà a finire, perché non ne può più. Ecco, rispetto per esempio alla variante precedente, dove in realtà ci sono grossi litigi e quindi una situazione familiare turbolenta, dalla quale forse potrebbe risultare più ovvio il desiderio di fuga, in questo caso la situazione familiare non è così turbolenta, ma è noiosa, è stagnante, è troppo statica, non dà a questa persona più stimoli. Questa persona non si sente più stimolata dalla compagna, dal compagno, dalla vita familiare. È annoiata tremendamente questa persona. Sente che, ripeto, quel ruolo di marito, per esempio, di fidanzato, di padre, non va più bene per lui, non lo vuole più. Quindi questa è una persona che sa di aver rinunciato a troppo e di sta rinunciando a troppo in questo momento per il proprio benessere, per la propria comfort zone, a cui in questo momento fa ancora fatica a rinunciare, ma si conosce evidentemente bene e sa che prima o poi esploderà, cioè che prima o poi non ne potrà più e basterà anche semplicemente una piccola goccia per far traboccare completamente il vaso. Questa persona evidentemente si conosce, sa che magari tende a sopportare per lungo tempo fino a che poi decide, magari anche improvvisamente, perché la morte è un cambiamento molto drastico, quindi improvviso. Evidentemente, ripeto, questa persona si conosce e sa anche che questa situazione a lui non piace più. Pur, ripeto, non essendo una situazione drammatica come la prima variante, ma probabilmente è proprio questo che a lui non piace più. Si annoia, non prova più stimoli. È stanca questa persona. E poi si sta evidentemente anche sobbarcando di compiti e oneri non suoi. Con il 10 di bastoni, probabilmente aiuta troppo la sua compagna. Fa tutto lui evidentemente, anche magari nella gestione dei figli. E quindi questa situazione lo sta veramente stancando. Non ne può più questa persona. Quindi sa che prima o poi questa situazione andrà a chiudersi definitivamente. Quindi anche in questo caso abbiamo una persona che non ha proprio trascorso delle vacanze natalizie in totale felicità. Anzi, direi che questa persona ha riflettuto molto e sta pensando anche molto appunto al futuro, nonché ad un grande cambiamento che vorrà portare. Dunque, questa stesa finisce qui, come sempre. Voi sapete che poi andremo nuovamente ovviamente a rifare le stese, dunque stese di questo genere verranno rifatte, stese con questi argomenti verranno appunto rifatte, per cui andremo ancora a tener d'occhio ovviamente la situazione. Per il momento, come sempre, da parte vostra mi raccomando, forza, coraggio, determinazione, mettetevi sempre come priorità. E come sempre, ovviamente, a presto!